Siamo alla fine del ventesimo secolo. Il mondo intero è sconvolto dalle esplosioni atomiche. Sulla faccia della Terra gli oceani erano scomparsi e le pianure avevano l'aspetto di desolati deserti. Tuttavia, la razza umana era sopravvissuta. Mai, mai scorderai L'attimo, la terra che tremò L'aria si incendiò E poi silenzio E gli acquatori sulle case sopra la città Senza pietà Chi mai Chi mai fermerà La follia Che nelle strade vai Chi mai Chi mai Spezzerà Le nostre Capene Chi da quest'incubo nero Ci risveglierà Chi mai potrà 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 Grazie.